Ti lascia veramente a bocca aperta, non so come fanno a trovare... Hey tu, ciao e benvenuto in questo nuovo episodio di Underrated Singers. Se sei nuovo sul canale, Underrated Singers è un format dove recensisco e vi faccio conoscere cantanti che a mio parere sono sottovalutati o comunque poco conosciuti. E oggi farò la reaction al video musicale della canzone Loving You dei Seafred. Ma prima di vedere questo video, come al solito, ti chiedo di iscriverti al canale se ti piacciono video come questi e di cliccare la campanellina in modo tale che YouTube ti invi una notifica ogni volta che esce un mio nuovo video. Grazie a tutti. Questa canzone già dai primi secondi riesce ad essere molto intima. La scelta dei luoghi e delle inquadrature, oltre ovviamente alla musica e al testo, sono perfette per scaturire malinconia. La scelta dei luoghi e delle ragioni che non sono There's nothing I can do, I don't get to choose Che tradotto vuol dire non c'è niente che io possa fare, non sono io a scegliere Penso che ognuno di noi si possa rispecchiare in queste parole O comunque prima o poi ci si rispecchierà Quando ami una persona e la vedi andar via senza poter far nulla E l'unica cosa rimasta da fare è accettare quel che sta succedendo This is bound to leave a mark But I'd be proud to wear the scars Che tradotto vuol dire questa cosa lascerà un segno Ma sarò fiero di portare queste cicatrici Quando ami così tanto una persona che nonostante sai che potrebbe far male Non puoi fare altro che continuare ad amarla Non puoi farne a meno Like everything is headed for catastrophe There's nothing I could do, I don't get to choose Even if I could rewrite the history It's clear to see That I'd still be Loving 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 Quanto è sottovalutato il violoncello o il violino al di fuori delle canzoni classiche? Se viene abbinato bene come in questa canzone può veramente creare brani fantastici Ci sono artisti che porto su questo format che sono più leggeri ma oggi ho deciso di portare loro Perché il loro talento nel comporre testi e musica è veramente superiore alla norma E' bello come anche nella sezione commenti di questo video Molta gente condivida i ricordi che sono sorti grazie a questa canzone Fa capire quanto la musica possa unire le persone soprattutto in momenti difficili Vi consiglio di ascoltare la canzone Oceans sempre di loro in modo tale da capire se li conoscete già dato che quella è la loro canzone più mainstream E oltre a quella anche Wildfire E anche quella è una canzone molto profonda E il video è veramente molto carino Ok, anche questo episodio di Underrated Singers è finito Se il video ti è piaciuto condividilo con una persona che potrebbe essere interessata a questo cantante E noi come al solito ci vediamo al prossimo video Ciao!